Preghiera del volontario. Sacrificare un poco della propria vita, donare una parte di se stessi senza nulla chiedere, è amore. Questa è la missione di noi volontari, nelle ambulanze, nelle corsie degli ospedali, per la strada, nelle case, ovunque ci sia bisogno di noi siamo presenti, pronti a tendere la mano, a dire una parola di conforto, ad ascoltare, a portare un sorriso, una speranza, a donare un attimo di amore. Non cancelliamo la sofferenza, ma la alleviamo. Non cancelliamo la solitudine, ma portiamo solidarietà. Non cancelliamo la tristezza, ma portiamo un sorriso. Condividiamo con chi ha bisogno la sua vita. È con il cuore pieno di gioia che possiamo dire grazie, Signore, per averci dato la possibilità di possedere un po' di tempo. Grazie, Signore, per averci fatto incontrare per strada la sofferenza. Grazie, Signore, per averci manifestato attraverso gli altri il tuo volto. Grazie, Signore, per averci fatto conoscere l'amore. Preghiera del donatore di sangue. Gesù Salvatore, che hai detto: tutto ciò che avete fatto a uno dei più piccoli tra i miei fratelli, lo avete fatto a me. Guarda, propizio, all'offerta che ti facciamo. Le angosce dei sofferenti, tuoi fratelli e i nostri, ci spingono a dare un po' del nostro sangue perché ad essi ritorni il vigore della vita. Ma vogliamo che tale dono sia diretto a te, che hai sparso il tuo sangue prezioso per noi. Rendi, o Signore, la nostra vita feconda di bene per noi, per i nostri cari, per gli ammalati. Sostienici nel sacrificio perché sia sempre generoso, umile e silenzioso. Fa che con fede sappiamo scoprire il tuo volto nei miseri per prontamente soccorrere. Ispira e guida le nostre azioni con la pura fiamma della carità, affinché esse, compiute in unione con te, raggiungano la perfezione e siano sempre gradite al Padre Celeste. Così sia. Preghiera del volontario del Corpo Italiano di Soccorso dell'Ordine di Malta. Signore Gesù, che ci hai chiamato ad essere pronti sulle frontiere del servizio e dell'amore per tutti, sii presente fra noi, perché noi possiamo essere presenti sempre dove c'è il dolore e il pianto di un uomo. Donaci di essere generosi nel donarci, tempestivi nell'accorrere, efficace nel soccorrere, strumenti di bene ovunque. Tu che sei l'ideale della nostra vita. Amen. Concludiamo con la benedizione solenne del Signore a tutti i gruppi, al gruppo Masci, al gruppo della parrocchia Santuario Maria Santissima di Loreto, ai pellegrini di Mussomeli, ai pellegrini di Ragusa, ai sacerdoti e a ciascuno di voi e alle vostre famiglie giunga la benedizione del Signore. Portiamo nel nostro cuore e nella nostra vita la parola che abbiamo ascoltato per essere uniti al Signore Gesù e per essere segno visibile del suo amore nel mondo, nella storia, laddove siamo chiamati a operare. Il Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Insieme la supplica alla Madonna delle lacrime, senza correre. Madonna delle lacrime, abbiamo bisogno di te, della luce che si irradia dalla tua bontà.
del conforto che emana dal tuo cuore, della pace di cui sei la regina. Fiduciosi ti affidiamo le nostre necessità, i nostri dolori perché tu li conforti, i nostri corpi perché tu li guarisca, i nostri cuori perché siano colmi di contrizione e di carità, le nostre anime perché si salvino. Ricordati, o cuore immacolato e addolorato, che davanti alle tue sante lacrime Gesù nulla rifiuta. Degnati, o madre buona, di unire le tue lacrime alle nostre, affinché il tuo divin figlio ci conceda la grazia che con tanto ardore noi ti chiediamo. O madre di amore, di dolore e di misericordia, ascoltaci, abbi pietà di noi. O cuore immacolato e addolorato di Maria, abbi pietà di noi. Madonna delle lacrime, prega per noi. Maria Santi. Madonna delle lacrime a Siracusa, pellegrinaggio organizzato dalla Fratres Misericordiae Cisom Mussomelio.